Attiva l'abbondanza nella notte di San Giovanni, con il rituale della moneta. Ti serve solo una moneta e un piatto bianco. La moneta che sia attualmente in circolazione nel paese dove vivi. Pulisci la moneta devi purificarla, quindi o con acqua e sale o passandole il fumo di un incenso, e lasciala tutta la notte all'aperto affinché riceva l'energia della notte di San Giovanni. Al mattino mettila nel portafoglio, però prima ti consiglio di farle un segno, farle qualcosa che la riconosci per non spenderla. E puoi fare anche il simbolo della runa, la runa Feu, che è la runa dell'abbondanza. Mettila nel portafoglio e di che si aprono le mie strade e fluisca l'abbondanza. Porta questa moneta con te per tutto l'anno, fino alla prossima notte di San Giovanni.